volo è il Bari che vince 3-0 sul campo del Portici, allungando a più 9 sulla Turris, sconfitta a Messina. Partita subito in discesa al San Ciro per la squadra di mister Cornacchini, che schiera Bollino e Feola dal primo minuto. Al terzo minuto Simeri colpisce al volo su calcio d'angolo di Neglia e mette a segno la rete del vantaggio. È 1-0. Arriva all'undicesimo la prima occasione del Portici, che non molla e prova a spingere, ma Marfella para e Cacioli rinvia. Al sedicesimo è splendida l'azione tra Piovanello, Feola e Simeri, che però non riesce a finalizzare. Il Bari ha l'occasione del 2-0 al ventunesimo, calcio d'angolo di Neglia, testa di Cacioli e di Cesare si fa schermare dal portiere. Al 35esimo Bollino crossa dal fondo, sinistro al volo di Piovanello che finisce alto sopra la traversa. Qualche minuto dopo è ancora il numero 17 del Bari che si invola in contropiede, ma si fa raggiungere da Panico che spazza. Alla fine del primo tempo arriva l'occasione del pareggio per il Portici ed è proprio l'ex Bari Salla a sfiorare l'incrocio. Nella ripresa Cornacchini schiera entrambi i nuovi arrivi, Bianchi e Iadaresta. E quando meno te lo aspetti arriva il 2-0 del Bari. Angolo di Bollino per Neglia che crossa, colpo di testa vincente di Cacioli dimenticato dalla difesa di casa. La gioia dei 500 tifosi biancorossi presenti al San Ciro esplode, ma non finisce qui. Il Bari di Cornacchini al 65esimo mette in rete il gol del 3-0 con Neglia che, lanciato da Mlili, a tu per tu con Antico non sbaglia e segna calciando a fil di palo. Al 73esimo prova il poker Simeri con una spettacolare ma imprecisa rovesciata davanti alla porta. I padroni di casa provano sul finale a realizzare il gol della bandiera, ma la porta di Marfella resta ancora inviolata. Finisce 3-0 tra Portici e Bari, con i giocatori biancorossi a festeggiare sotto il settore ospiti che unito canta. Che forte sia, che